Ti ho vista dalla croce. Stavi giocando con i dadi. Vieni qui, per favore, vicino a me e ascolta fino a sera. Piccola anima mia, perché sei così scontenta? Perché ti lamenti e non ti va mai bene nulla? Oggi desidero lasciar cadere una goccia del mio sangue sulla tua polemica e sulla tua suscettibilità. Non riesci a vedere il bene, il nulla, tutto è negativo, critichi ogni cosa e ogni persona. Tutti hanno torto e solo tu hai ragione e sei tutto tu. L'ultima parola deve essere sempre la tua. Non si sa mai stare in silenzio e ascoltare gli altri. Ti offendi per ogni cosa e capisci sempre al contrario. Bisogna prenderti con molto tatto. Se qualcuno dice qualcosa, avrebbe dovuto dire l'esatto contrario per compiacerti. Ma se lo avesse fatto, lo avresti criticato e avrebbe dovuto dire un'altra cosa ancora. Sei un'anima costantemente in pena, non trovi pace, né ascoltando, né parlando. Se ti si fa un complimento, cerchi di fare la finta modesta. Se ti si fa una critica, fai quel sorrisino umile, come per dire che è vero e presto cambierai. E sai che non lo farai mai. Non hai mezze misure, sincere e vere. Allora ho deciso di lasciar cadere una goccia del mio sangue dalla croce per curarti da te stessa, per cancellare tutto quello che si oppone a te, proprio a te, piccola mia. Guarda il mondo per un attimo con allegria. Non pesare ogni cosa che ti viene detta o che ascolti. Liberati dal perfezionismo. Liberati dal troppo zelo nel fare le cose. Sbagliare a volte è necessario per ricominciare da capo e fare le cose con più amore. Sai anche tu che sbagli. In realtà non sei nulla, come nessuno dei tuoi fratelli. Vieni dalla terra e non c'è nulla di più semplice e basso. Non cercare la perfezione che non esiste nella tua vita e nella vita degli altri, tuoi fratelli. Il peccato originale, piccola anima mia, ha distrutto la perfezione del Creatore e quindi sei chiamata alla semplicità. Questa è la tua strada, il tuo cammino per giungere a me. Vorrei che tu ritrovassi la bellezza, la bontà, la possibilità e la leggerezza della vita. Il mio sangue ti rinnova e ti lava, ti fa mettere due ali che ti portano in un sogno. Il mio sogno con te e per te. Ti fa diventare una bimba innocente con gli occhi pieni di speranza, perché per amore ti rigenera. Così lascio cadere una goccia del mio sangue su di te per benedirti e donarti la semplicità, la spontaneità dei bambini e un pizzico della loro ingenuità, con tenero amore, dalla mia croce. Goccia di sangue prezioso, ristorami, purificami, liberami. Goccia di sangue prezioso, lavami, curami, bagnami. Goccia di sangue prezioso, baciami, accarezzami e benedicimi con tenero amore.